Ma che ci frega, ma che ci importa se lo Stavino ci ha messo l'acqua e noi ne rimo e noi ne favo se lo ha messo l'acqua e non ce ne favo, ma però noi siamo tranquilli E' un meglio il vino, le lingue stelle di questa sozza società Butta la pasta!